testa. Insomma, che poi il concorso sia veramente online, in linea, vero, verissimo. Scoperto che la magia esiste, non era necessario segnare la lista di non perdere tempo. L'autore ti ha scritto su WhatsApp, messo in lista, dire all'autore che gli hai già detto che ancora i libri non sono arrivati in casa editrice, che non ti metta l'ansia, ha già trovato il suo libro su Amazon, IMS, libreria universitaria, dice di aver visto la foto di qualcuno su Matt che leggeva una copia, segnati di chiedere all'alieno se può farti una recensione. Devi inviare le fatture al commercialista, segna, sopravvivere al commercialista. C'è l'illustratore che ti dice se gli puoi dare tutti i denari, i soldi dopodomani, ti ha fatto il disegno a metà giusto ieri. Segna, mandare a fanculo l'illustratore, urlare al telefono, portare libri al libraio, scrivere almeno un articolo al giorno sul sito, spedire l'ordine dei libri, pagare F24 e respirare, se proprio devi, leggere nuove 127 email. Segna, non leggere, Groupon, promozioni, Amazon promozioni, ti vogliono fare comprare altri libri, nota, segna con nota bene, devi venderli i libri, tu, sì, tu, leggere l'una con su scritto proposta editoriale, non scrivere, non vi sbattono cippa limpa se la sua sensibilità deriva dal fatto di essere Camp Crocuspide Leone, leggere altra con scritto proposta editoriale, non scrivere. La casa editrice al momento non è interessata a pubblicare il tentativo di un cinquantenne frustrato di scrivere come se avesse 16 anni e tanta voglia di leccare fibre. La ringrazio ad ogni modo per aver mandato i suoi racconti alla sua Genesis. O in alternativa, non sono interessati alla letteratura da cui è possibile entrare ai film scadenti che le casalinghe vedranno a casa tenendo in mano il loro caro amico vibratore. Mandi tutto alla Newton Compton. Il suo libro è destinato a diventare un bestseller da paura. Cordialmente, Oriana Conte di Sui Generis. Leggere proposte editoriale. Leggere cose già pubblicate che è meglio per la tua salute. Smettere di essere catastrofica, scritto in lista. Leggere proposte editoriale. Basta, ci sono già Adelphi, Minimum Fax, Miraggi, fanno un buon lavoro, non servi. Sottolineare nella lista, smettere di essere catastrofica. Leggi proposte editoriale. Catastrofe, cataclisma, esplosione, eccitamento, boom, felicità, gioia. Forse lo pubblichi. Scrive, ti pubblico. Inside out, scusa. No, ma mica ne parlo male di film, no. Inside Out, la storia è questa. Nella mente delle persone vivono 5 emozioni. Fin qua ci siamo. Un film che sovrastima le emozioni maschili di almeno 3 e sottostima quelle femminili di almeno 7.000. Il lato positivo. 2 schizofrenici si iscrivono ad una gara di ballo. Tutti e 4 andranno in finale. La storia infinita è una balla, dura 90 minuti. Ok, arrivo ragazzi, scusate perché mi devo ricordare. Non ho capito. Vai Massimo! Che è successo? Pazzi, ubriaca. Ok, allora. E fai di qualcosa. Gravity! Gravity, giusto, hai ragione. Allora, prima The Ring, se guardi una videocassetta muori in 7 giorni, da lì a poco blockbuster è fallito. 8 donne e un mistero, 8 donne c'erano un tremendo segreto, un film che dura 10 secondi. Cos'è che hai detto? Rocky. Allora vi faccio, giusto, vi faccio tutta, a volte è difficile, no, riuscire a raccontare un film in 3 righe, molto più difficile riuscire a raccontare l'intera saga, la saga di Rocky, ma secondo me si può fare anche in meno di 3 righe, partendo da Rocky, proviamoci. Allora, Rocky 1 perde, Rocky 2 vince, Rocky 3 perde e poi vince, Rocky 4 vince fuori casa, Rocky 5, ma chi l'ha visto, dai, Rocky Balboa se ne va a Adriana, pure lei si è rotta il cazzo. Grazie, questo era, insomma, questo è il Morandazzo, è un libro di 200 pagine, di 200 film,
e vi do una notizia in anteprima, non ci crederete, sta per uscire pure il secondo. Risponde a vero quello che ha appena detto Massimo Picca. Storia della filosofia, sonetti, sono 72 sonetti che racchiudono brevemente la storia del pensiero filosofico occidentale. Allora, molto brevemente, non ruberò tanto tempo, però qual è il senso dell'operazione che ho compiuto? Io sostanzialmente ho ridotto ad un sonetto un grande concetto filosofico dei pensatori e ho dato lo stesso spazio a tutti i pensatori che ho scelto. Quindi un filosofo come che ne so, Meisterkart, o un filosofo come Pitagora ha lo stesso spazio di un Kant o di un Platone, quindi un'operazione abbastanza discutibile. Però io quello che volevo fare era, in questa sede, raccontarvi l'inizio e la fine del percorso. Allora, l'inizio è sempre stato un problema per i filosofi, perché sfido tutti, ciascuno di voi, a trovarvi un inizio che sia un inizio. Un inizio che non abbia nulla che lo precede. E allora, visto che io devo pure iniziare in qualche modo, ho deciso di partire dalla fine, e cioè dalla facoltà di filosofia. Alla facoltà di filosofia c'è chi sa che cos'è l'ontologia, c'è l'anarchico critico del clero, c'è chi prega con una Ave Maria e c'è il realista, ingenuo ma sincero. C'è il politico della poesia, c'è qualcuno che studia per davvero. C'è il postmodernista, chiunque esso sia. C'è un pensatore per ogni pensiero. C'è il bello studentello sbarbatello. C'è l'ermeneuta scalzo con l'iPhone. C'è il nichilista, tanto di cappello. C'è la boutique della rivoluzione. C'è il giovane che fu uno spinello. C'è il vecchio che non va a lavorare, parfum. E c'è quello, quell'altro, ancora quello. C'è pure chi dimentico, pardon. C'è il logico che ignoro cosa faccia. C'è il comunista pieno di rancori. C'è il cielino che glielo legge in faccia. E c'è chi lecca il culo ai professori. Tutti filosofi, piaccia o non piaccia, tutti per forza grandi pensatori. E del pensiero più nessuna traccia. È l'unico, mi sa, rimasto fuori. Perché a filosofia succede questa cosa qui. Tu leggi e non sai cosa stai leggendo. Dici e non è che è proprio ben chiaro cosa stai dicendo, e alla fine ti ritrovi ad aver superato gli esami non sapendo come. Quindi tutta la facoltà di filosofia è un po' così. Ma io, che in realtà sono un genio, sono riuscito a scrivere un sonetto su Martin Heidegger. E sfido gli esistenzialisti qua in la fiducia ad attaccarmi su questo sonetto su Martin Heidegger. Parti dalla fenomenologia. Fai l'analitica esistenziale. Farcisci tutto con l'ontologia. Ego Heidegger. Papà lo fa. L'esserci ci è, come già ci sia essere nel mondo precategoriale. Siamo gettati già lungo la scia di questa struttura relazionale. Occhio ai sì, i si dice, i si fa, che in questo modo si aprono le porte a una vita da chiacchiere, da bar. Se vuoi vivere, devi essere forte e scegliere la possibilità di essere come essere per la morte. Yeah.
filosofia. Su quelle coste nacque l'alfabeto del pensiero nell'odierna Turchia. Si cominciò chiedendosi in segreto cosa fosse l'archè, cioè qual sia l'origine delle cose in concreto, dal quale tutto quanto prese il via. Prima si pensava fosse materiale, come l'acqua, l'aria o la terra, che così sembrava molto più normale, o al massimo un miscuglio dei tre, come l'apeiro, brodo primordiale da cui nasce tutto, compreso te. Vedo la mia piccola Lolita cresciuta in un vaso di vetro trasparente per fiori insicuri. Vedo la mia piccola Lolita crescere, contorcersi, sboccia sensuale con fiore. Le si aprono i petali, un gemito, gli chiede che fare. Ha cominciato a gridare e io ho chiuso la mia Lolita nell'armadio. Adesso la vedo, la seguo dappertutto. A volte vedo persino la bicicletta sfrecciare per il vialetto e trattengo il respiro. Credo di averla perduta, allora la ritrovo. Ferma dentro un drugstore a sorseggiare Coca-Cola ghiacciata con sciroppo alla marina insieme a Dolores. La sgrido, la riporto a casa di corsa perché la mia Lolita non appartiene al mondo. La rinchiudo di nuovo nel mio armadio e di notte la sento bussare. Dice che con le mie parole la violento, dice che bussa, dice che devo smetterla e piange e batte fino a spaccare il legno ed esce fuori con le nocche arrossate, forse un coltello nelle mani, si avvicina alla mia gola, fredda, nuda, mi distese. E la mia fanciulla volgare ogni notte mi ammazza. Ma è stato solo un misero sogno. La mia bella splendida, impazzita, come in una pellicola di Hollywood. Le sono cresciuti un po' i capelli. Li ha stirati per bene, si è messa eyeliner stile pinato, mascara, rossetto ciliegie scuro, smalto granata sulle sue unghie che ora baruginano così forte, incorniciate da dita sottili e affusolate. E sfido a trovare un solo uomo che non sia già in ginocchio a implorare di essere squartato solo per avere quelle mani addosso. Adesso la vedo seduta su uno sgabello, ripassa la parte di una commedia di cui lei è la protagonista, una imitazione shakespeariana di sogno di una notte di mezz'estate. Ha preso la parte principale e calcola ogni pausa, mentre fissando il copione abbandonato sul tavolo consuma una fetta di torta al cioccolato, trattiene i piedi minuti, calzino bianco con pianta appena scurita sui sostegni di legno del piccolo sgabello, si ravviva i capelli e la radio d'improvviso si accende e strilla una canzone che parla di lei, una canzone che parla d'amore. Carmen, piccola Carmen, my little Carmen, ma petite Carmen, ma amore. D'improvviso la casa è vuota, grande, oscura, con lo stomaco di una balena. Tu sei andata e io sono rimasto solo perché ti amo come la morte ama la vita. Ti lamenti tanto della tua solitudine, che dire di me, che ho vissuto per così tanto tempo dentro la tua testa senza che mai te ne accorgessi. Che mi è rimasto da dire a me, che mi è rimasto da dire se non che ti amo. Sei sul palco. I riflettori illuminano così, sì, al contempo aggraziata, una ninfetta troppo cresciuta, stretta in un vestitino che le strozza la vita, ti guarda intorno, gli altri attori si muovono lenti, presi da una diversa angolazione sembrate costretti a danzare in un acquario, bellissimi, ancora teneri, poco distanti dai ferri della vita, come mucche prima di finire al mattatoio, siete così, recitati la tua parte senza sbagliare nulla. Dagli occhi di Saverio solo approvazione, un sorriso, un ammiccamento nascosto. Lo catturi con la coda dell'occhio, posa una mano sul petto, il suo sguardo ti rassicura. Prendi un sospiro. Guarda di fronte a te il tuo compagno, non ricordo il suo nome. Recita la sua parte, instaura un dialogo con te. Ti tocca continuare, lui trema. Una volta saresti stata certa che qualunque ragazzo stesse tremando per te, ma lui trema. Trema perché la sua prima volta su un palco. Non sei tu, non è per te. Ma tu non sai perché arrossisci. È anche la tua di prima volta su un palco. Sotto i veri riflettori, che in realtà sono solo faretti che spargono una magra luce. Una magra luce sul tuo corpicino, e nulla più, e non hai un pubblico,
sono solo le prove, ma sei timida. Per una volta non è una brutta cosa, non è brutto per nulla sentirsi vulnerabile, è quasi un conforto cadere sincerandosi di avere braccia forti a farti da tomba, una voce grida forte, Carmen, che ti prende? Sveglia, eri rimasta inerte, ora ti sveglio e ricominci. È una preghiera dolce la tua recita, nemmeno disperata, è un incanto, la carezza di un'illusione, il bacio di un amante infedele sulla tua guancia, e ti rassicura che tu non schiacciarlo per un istante, rotoli via, giù dal letto, ti spingi sul tappeto e lui, maschio, impotente, imponente, inesorabile, come un dio con le facce, si getta su te e tenta di serrarti i polsi, il suo bacino contro il tuo affinché tu non possa fare movimento alcuno. Devi stare ferma, hai capito? Non hai voce, smetti di gridare, sei un cadavere delizioso, una tomba da profanare. Non sei stata sepolta con niente tranne che la tua carne da aprire in due. Chirurgo, venga e mi apra in due. Mi svuoti, sostituisca il dolore della mia anima e il suo silicone più resistente. Non voglio più cedere, non voglio più cedere, mai più. Rigida come la morte, rigida come la pietra, finta come una Barbie su una mensola lontana, per sempre rinchiusa dentro uno scavo. La polvere è una patina con cui splende. Riesci a sussurrare un non volevo. Guardo di nuovo dentro, ormai non ti ridicoli nemmeno più. Rimani abbandonato, in silenzio, scossa da respiri come da un vento che riempie i tuoi polmoni o dalla capacità richiesta. Poi lui si alza, si riveste. Senti il rumore prodotto dalla cintura, sei distesa a terra, nuda, occhi semichiusi. Vorresti solo dormire, hai paura, hai freddo. Lui se ne va in fretta, chiude la porta a chiave della camera da letto. Senti che chiude pure la porta d'ingresso. Esci e va via. Chissà dove. E tu resti ferma a casa sua. Chissà quanto distante da te stessa. E adesso il Poetry Slam, il nuovo Francesco Deiana sul palco. All'inizio di Corso Giulio Cesare c'è un hotel, il Cuscino di Venere. Ha solo 4 camere, arredate dal letto, un piccolo sgabello e la finestra per buttare la cenere. Le cameriere lavorano con divise nere e un grembiule bianco. Si muovono su delle ciabattine con il tacco alto e cercano di farsi capire. Ci sono certe sere dove c'è qualcuno stanco della vita che si spara un colpo. Loro, subito dopo il colpo, vanno a pulire, trascinando il corpo nell'apposito bidone giù in cortile. Altri clienti, nel corso degli anni, si sono addormentati fumando la sigaretta elettronica, incendiando i loro abiti e la coperta sintetica, risvegliandosi mezzi carbonizzati, protagonisti di un'opera lirica. Che mi squilla il telefono, ma
non sei tu, nemmeno, nemmeno il tuo vestito blu. Incontro al ristorante cinese. Il piccolo verde insetto sembra abbia ali pesanti. Fuori piove una pioggia fine. Il grigio sul grigio sgocciola uniformemente, tanto che le ore 10 sembrano identiche alle 9. L'insegna verde al neo della farmacia riflette opacità di questa domenica mattina. Rifletto io che ti avevi vista al ristorante cinese dopo 30 anni. Non ti avrei riconosciuto nemmeno in una sala d'attesa del dentista, né su un tram. Invece tu ti sei avvicinata e mi hai chiamato con tutto il tempo andato. Piccola ragazza perduta, quanto sei stata felice, quanto sei stata felice, felice, felice. Esco che piove, non apro l'ombrello come facevamo uscendo dalla scuola serale. Ora un piccolo cappello. Magari si può girare, scusate. I romanzieri possono sicuramente fingere, ai poeti tocca l'onestà, quindi ci sarebbero anche le poesie semplici, quelle un po' più facili, simpatiche, ma vi beccate un flusso che forse non stare anche nei 3 minuti, però questo è quello che è, quello che devo adesso. Rasarsi a zero i pensieri, infilare le solite scarpe rotte, dietro le colline noi infanti infranti dai brividi delle prime volte. Se credi sia possibile dimentichiamoci, come i giorni fotocopia, nonostante cieli azzurri, strappar pagine, non sapendo le voltare, parlarsi muti e spendere minuti senza ricevere mai il resto. Disertori della stabilità constatammo amichevolmente un incidente del percorso nascere, crescere, morire, incidente che non affrontare. Addii divisi, senza affrontare paure, vai pure, tanto ne scillesa. Io illuso volevo affrontarle, stepare e mi pare da affondare come parole nella pagina. Un'impresa a dimenticare una voce impressa. Deve esistere davvero qui sclero, nelle serate tutti uguali e nei risvegli tagli uguali, ribadirsi, l'amore è una frottola. E tutto è a posto, le rotaie, i gabbi, i palazzi, le 16 colonne. Ma la città è partita con te e i viali portano il tuo nome da quando ci siamo passati. Sai, nelle passanti ci sei tu, ma proseguo che al viandante non è concesso il ritorno. Dialoghi solitari sulla 90, seguendo strade decise al posto dei treni a caso, maledetto caso che dà e toglie quella stessa indifferenza, lasciandoci pieni di vuoti. Tienimi per mano e esploriamo piano i nostri ricordi e dimentichiamoli. Sul filobus dei pensieri ho lasciato la punteggiatura, scendendo mi dico che vuoi farci, anziché amarci perdiamo tempo a sbronzarci nei circoli arci, si fotta la circolarità di Nietzsche, tu non tornerai, e temevo neppure io stanotte, ammiro gli insonni perché dormirei sempre, un sentimento vecchio tenermi alta la vita e rileggerla leggera nei fondi di caffè e le sigarette sbuffate nella notte che indecisa trascina come urla di Cobain a frasi di Coltrane. Vedere l'invece oltre all'ovvio di chi scorre verso l'oblio, privo di desideri quando cadono sterle. Cambiamo saracinesche sui sogni e non detto è tutto. Pensate che da piccolo credevo che ognuno avesse un numero finito di parole, pertanto ogni tanto tacevo e le risparmiavo. E la cosa temo mi sia rimasta, e si spiegano le lagune di lagune che guardi quando mi guardi. Vedi, a volte ci scaldiamo, più spesso ci bruciamo. Ridatemi un sorriso per i giorni in cui non sentivo. E schifala sta poesia, ma io dovevo scriverla. Io. Bianco e nero.
azione e reazione, regola e sanzione, andare e fermarsi, amare e odiare, guardare e chiudere gli occhi. E trovare un senso, perché un senso si trova, per dare senso ai nostri giorni, uno specchio, farci una domanda e sapere la risposta. Forse un giorno non sapremo la risposta, o la dimenticheremo e guarderemo distratti lo specchio delle domande. E allora lasciamo che il bianco sia nero e l'azione sia reazione e la regola sanzione e andare sia fermarsi e ripartire e amare, odiare e poi smettere di odiare e guardare sia chiudere gli occhi e poi riaprirli. Il timer, se mi sento un talent show, ma è molto bello. Questa poesia si chiama Tra quanto mi lasci, perché lo potete vedere per ovvi motivi fisici, non ho fortuna con le donne. Deiana poi mi aveva imbrogliato e ha detto sarà il più bello del Poetry Slam di stasera, ma già Paolo Ceruto è il più bello di me e sono molto indignato. E quindi appena sono riuscito a trovare una ragazza che mi dice sì, ho detto vabbè, questa mo mi lascia subito, è sicuro. E quindi questa poesia si chiama Tra quanto mi lasci. Tra quanto mi lasci? Tra quanto? Un giorno, un mese, un anno? Avvisami prima che ho bisogno di tempo. È reversibile la cosa? O quando mi lasci e basta e non posso fare assolutamente niente per cambiare le cose? Proprio niente, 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 si può... No, no, sono d'accordissimo con te, figurati, però volevo chiederti allora tra quanto mi lasci? Dopodomani? Magari prima ti tradisco, almeno una volta vado a fare io la spesa, annaffio io le piante e gioco di più con il tuo cane. Fammi sapere se ho il tempo di fare il bucato, se non posso nemmeno stendere i panni, che già mi hai lasciato. Appena mi lasci, torni con il tuo ex. Speriamo di no, che così fanno tutte. E se lo fai, speriamo che riuscirò almeno prima a prendere il numero di telefono di quella tua amica con due tette enormi. Tra quanto mi lasci, ore, minuti, secondi, giusto per capire se devo fare tutto di fretta o se mi posso rilassare. Accendermi una sigaretta. Ma sei proprio sicura che non posso fare assolutamente nulla per farti cambiare idea, sicurissima? Io lo so che sono fatto male, che non vado tanto bene per una relazione, però con te tutti i puntini della mia vita, uniti, formavano qualcosa di veramente, ma veramente, bello. Grazie. Sentito nel pomeriggio che avevi il cuore fermo. Il pomeriggio che avevi il cuore fermo non c'era nulla che fosse normale, non le rotaie del tram, né le tracce della scuola materna. Eppure si facevano tutte le cose, il saggio di psicomotricità del più piccolo, la scuola estiva nel cortile dell'oratorio e poi preparare qualcosa per cena. E pensavo tutte le cose, quello che stava accadendo a te, e con rapidi spostamenti tutto il resto, le donne, le ragazze, i treni, tutto. Però non c'era nulla che fosse normale. O meglio, tutto era come sempre, ma immerso dentro una luce diversa, diversa senza poter dire come. E il giorno prima, tu mi hai scritto che sai che per me l'amore ha complesse sfumature inquiete, ma per te è anche semplice. Mi ami perché siamo parte di una stessa cosa ed è vero così. E poi, in quella luce diversa, il pomeriggio che avevi il cuore fermo, ho fatto casino, ho cancellato i messaggi e per un attimo ho pensato con terrore che se le cose fossero andate nel modo peggiore, avevo cancellato il tuo ultimo messaggio che parlava d'amore. Sono un po' tragico, scusa, lo so. Poi tutto è andato bene.
Non dovevo pensare quel pensiero, ma l'ho pensato, perché c'erano tutte le cose intorno normali e nessuna era normale. Leggerò due poesie, una ha vinto un concorso nel 96, ma non me la ricordo. Dentro la vita, la fame o l'idea della morte, il calcolo, il tempo, la sorte, sapere se eterna o finita, sono tutte questioni dentro la vita. Al più riusciamo a capire, siamo dentro un contenitore, e passano le ore, ma l'ora che viene a finire, quella non la conosciamo, e allora ricominciamo, partiamo di nuovo, convinti che non sia finita, e siamo di nuovo dentro la vita. Questa è una poesia più recente che si chiama Iura. Ho perso tutto, ma non mi manca niente. Mio figlio ha le mani sicure, presto imparerà le prime preghiere. Ho visto il tramonto stasera, come vedevo insieme fuori l'ospedale. Qui è tutto uguale. Ho perso tutto, ma non mi manca niente, perché ho ancora te negli occhi e mi hai promesso la vita, che io non posso assicurarti disturbando qualche divinità. La via più breve fra due punti è la retta, ma non conosco abbastanza la geometria per capire come due punti non si incontrino più. Io sono qui, ho perso tutto, e quel tutto sei tu. Tante sigarette ti ho offerto, vento, sporto sui promontori, sorridendo ricordi in fronte il sole morente, sbadigliavo i giorni nel paese ardente. Quanta birra pisciata sui muri dei ragazzi, trascinati dal guizzo raro della gioventù, dal colore della notte, dal suo esaurirsi. Sbaragliavo la chirurgia estetica degli ieri. Quante penne consumate per scrivere stronzate e cristallizzare le male sere in cui ci vorremmo morti o bambini. Spodestavo la luna per farti spazio. Quanti discorsi crivellati di forse, certi di morire incerti, ricordi corpi elettrici, blackout. Anche con un bello eppure alto hai visto Francesco, mannaggia, mannaggia. Allora, visto, dato il mio ruolo molto precario, sono prossimo alla fine di questo mio momento artistico. Quindi faccio proprio un momento cazzi miei e dedico una poesia a una donna a questo punto, così magari perderò lo slam, magari riesco a fare l'amore stasera. Però c'è un problema che non posso dedicare, cioè vorrei dedicargliela, però il titolo di questa poesia è Spero non capirai di essere tu la protagonista di questa poesia. Quindi capirete che sono un attimo in difficoltà. Vediamo che succede. Dovevamo andare al Valentino sentendoci due liceali, fingerci ragazzini, parlando di cosa vorremmo fare da grandi, ascoltare la musica una cuffia per uno come alle gire. Non abbiamo più visto dal tuo MacBook Pro i film di paura in bianco e nero, i tuoi preferiti. Mi innamorai quando mi dicesti mi piacciono perché sono dell'orrore, ma non fanno paura. Sarebbe stato bello baciarti mentre Bela Lugosi Dracula compare sullo schermo direttamente da una pellicola del 31. Non mi hai letto più quel brano di Camus dopo che hai corretto la mia pronuncia. Al primo rigo mi sono rivestito, messo in fuga dal ritorno della tua coinquilina. Non volevi innamorarti di me. Credevi fossi uno stronzo. Avevi ragione. Ci siamo persi così stupidamente che spero non capirai di essere tu la protagonista di questa poesia, Yolanda. I poeti. Bambino, ti sono segreti i baci, sono solo ricordi,
i teneri complici accordi fra di noi sono soltanto divieti, ma poggiano sulle pareti scaffali dei pieni di tomi. Ti sembrano solo dei nomi, tu sfogliali, Candido, sono i poeti. Divinano come i profeti, ma cantano senza clamore. Ascolta il dolce rumore, perché loro sono fedeli e discreti. Riposano sotto meleti, fermati, sosta un momento. Senti che suona un lamento che porta lontano fra stagni e canneti. Anch'io ridispongo magneti che sopra la porta aderenti del frigo in componimenti unisco felici diversi alfabeti. E bimbo che ancora disseti, col latte dei morsi la fame, raccogli, ti prego, legname che scaldi i tuoi giorni più tristi e concreti. Ma quando susseguono inquieti pensieri quadrati e fatali, che tristi ritornano uguali e rendono i sogni notturni requieti, allora rileggi e ripeti le rime di fiore d'amore, portale dentro il tuo cuore, profondo, conservale come amuleto. Ringraziali, sono per noi i poeti. Masse informi, di culi spatti, pance flaccide, grondanti sudore, crogiola nomadide, tra onde e marosi, sotto impietosi cieli marini. Molli distese di corpi oleosi e visi appiccicosi, di creme unguenti, coprono bisunti, arenili vischiosi, a cibi avanzati e a rifiuti mischiati. Vecchi, scoperti, in pose indecenti, crostacei spugnosi, meduse spiaggiate, deformi e sgraziate, decompongono al sole. Suoni violenti di adulti e bambini, squillanti, chiassosi, beceri strilli, berciano sguaiati, gutturali, frastuoni, anali e vocali, sommergendo di urla, rumori e baccani la voce del mare. E la chiamano estate. Là fuori. I corpi delle donne sono là fuori. Gli autobus sono là fuori. Là fuori sono certi odori e poche altre cose salvifiche che talvolta mi inducono a uscire da me, benché le donne invecchino e muoiano, gli autobus vadano in rottamazione, svaniscano gli odori, sbiadiscano le cose salvifiche, sicché spesso resto qui dentro, disse il pazzo, osservando già stanco il lucore di un nuovo mattino. Vorrei. Non il tuo braccio vorrei trattenere con la mia mano, ma altri bracci che ti premono, ti spingono, ti assediano. Il braccio del tempo, l'insidioso tocco della malinconia, le dita della sera vorrei trattenere. E al tempo, alla sera, alla malinconia, sussurrare severo all'orecchio: lasciatela stare, è così bella, lasciatela stare. Vorrei scriverti versi in greco antico, o in altre lingue ancora più remote, perché nessuno capisca, perché dall'usura del senso resti indenne un suono indecifrabile, leggero. Disperati amori. È sempre meglio un disperato amore che un non amore. Forse è disperato ogni amore, perché nulla e nessuno si potrà mai raggiungere davvero. Ma è vita meno triste di inseguire un disperato amore che l'arrendersi a una amata ormai disperazione. Novembre 2016, vorresti tornare e appena sfiorare. Una luce di lampione appoggiato a ombra che tu sai che è lì, che aspetta la mattina che verrà. Luce di autunno, nebbia perfetta, accolta da sogni vaganti, viaggianti,
su cuscini riluttanti. E allora vorresti un mare per nuotare, finché i polmoni e le braccia resistono. Trovare allora una voce, uno sguardo riconosciuto, mentre l'ultimo bus va al deposito e domani riprenderà la sua corsa verso un altro tornare, un altro respirare. Ottobre 2016, autunno sfiorato. Così, il colore del primo sabato di ottobre si insinua piano tra la tua mano che mi sfiora il viso e la canzone del vecchio popolo. Ora cerco di ricordare il sogno che ho fatto nella notte, ma niente, nulla, era un sogno d'acqua e via, scivolato. Solo un colore mi è rimasto, colore di foglia, di vite sospese e quasi scordate, come un ombrello sul sedile del 49 che arriva oltre la ferrovia, oltre la pianura grassa e pigra, via via, l'estate e il suo colore sudore sono andate. Ora ascolto una radio che viene da vicino. Qualcuno dice che il tempo cambierà domani. La luce è ferita, ottobre 2016. Si è mescolata alle onde appena partorite, dalla madre e padre, là, sulle montagne, lontane, che cingono il mare. I pesci solitari parlano del tempo. Da medico, tornato dalla vacanza, tanta gente in attesa di nuove ricette, soluzioni per vite imperfette, per ore straziate dal dolore futuro. Esco a mezzodì e mi viene incontro la postina, tutta pioggia obliqua e sorriso stridente, e le chiedo se ha finito la consegna. Lei scuote la testa e scopre il viso tondo. Ora la pioggia aspetta, la luce è uscita a fatica nella mattina tempestosa e sopra il mare prova a volare un gabbiano, cerca un attimo fuggente, cerca la luna soffita mentre la postina pensa alla sua casa, al riscaldamento da accendere. Ottobre 2016, le code dei gatti, il vento di questo giovedì diventa gatto che ricorre code d'aria che sanno di sale, di mare vicino, e la pioggia aspetta di essere bagnata, rincuorata dalla luna, perché il vento la porti lontano, in case che non conosce, in lingue che non capisce. La pioggia in riviera ha troppe malinconie da dividere, da dipingere, e i gatti lo sanno, nascosti e silenziosi, sognano code festanti. Le dolci dita delle tue mani. Un giorno sentirai, domani, la strada volgere in salita, e dolci trecce le tue dita alle mie dita strette le due mani. Ti mostrerò la terra rossa dei vulcani, i mari caldi,
il Po e assopita la panoramica fiorita, i canti di montagna e lo sgomento partigiani. E pizzicare sentirai zigarmi con aria divertita, violini dalla voce custodita nel mondo a noi vicino dei Balcani. E i denti tuoi come gabbiani che ridono la vita, bambino dolce in gita fra i critici sentieri quotidiani, voleranno via lontani, via dalla terra scolorita, e tenteranno la via, la più proibita, dritta e fugace come scia degli aeroplani. Un cenno fra italiani, come un'impronta di matita, traccia di via seguita, profumi sentirai nostrani. I baci miei, gerani, sopra la guancia ambita, la guancia porgerà gradita per i tuoi rossi e gialli tulipani. Come fedeli capitani che osserva la schiarita, le dita intreccerai, le dita alle mie mani. Ora, quest'ultima poesia è nata a Cuba, quindi la dedichiamo idealmente al leader Massimo, passato ieri a vita un utente migliore. Poi mi sta d'animo, non è cambiato rispetto a un'ora fa quando ho fatto quella premessa, quindi l'ha beccato, però c'è un fondo di speranza in questa poesia, quindi è buono in questa sera perché c'è speranza, dobbiamo spacciare poesia per fare casa editrice, poco più clientele. Ci mette poco il Caribe a sbalordire le pupille, le nuvole sempre di fretta, lo srotolarsi del cielo blu, le cinture di insicurezza, i viaggi scomodi, il sudore costante, l'oceano gabbia, l'isola esiliata, i versi semplici, qui non si può stare a cesellarli, senza la fissa di scrivere estremi, bucando pedaggi e casali sintattici, assorti dalla pigrizia, da questa rivoluzione fatta e finita. L'amore e la libertà sono le sole cose irrevocabili, quando se ne persegue una o l'altra viene a mancare, disse un vecchio assetato di rum tra i vicoli rapidi di Santiago, prima che muoia nel mare. Scarciar la vita come puledro che vede la luce, come fiume quando è foce, raccontarci l'inverosimile dell'amore, l'inverno simile a un letargo, il sole tropicale a scottare il cuore ostaggio, sorvolare l'oceano delle promesse, poi sconvolgere al termine nell'irripetibile di ogni vita. Bella. Io ce ne ho sui piccioni, sui gatti, però non sconvolgere. No, vai. Ma ce n'è una sola. Non lasciarti influenzare dal modo che questo può far provenare. Sulla fertilità. Vabbè, ma comunque, quella sui gatti te la leggo dopo cercandola. E questa qua invece parla di un vendirose. E si intitola "Volevo scrivere di noi, ma è passato un rose vendolo". Vendi rose è brutto, rose vendolo è un po' più carino comunque. E poi ci siamo noi, che se ci sposiamo ci facciamo lanciare couscous e ce ne andiamo in due in bici fino a Tangeri, senza catena. Peccato per il nostro tempismo, tipo quello di un vendi rose quando ci si sta lasciando, o come questo adesso. Cosa vuoi, cosa pretendi da un idiota seduto da solo su un gradino? Birra, penne e sigarette in mano, simboli evanescenti e inflazionati come le due rose. Amico, il giorno in cui smetteremo di cercare l'amore sui marciapiedi, in fondo ai bicchieri, sarò disoccupato. E io, impietosito e romantico, gli strappo il mazzo di mano, lasciandogli una mazzetta e pure il resto, e corro veloce, regalando poesie, sorrisi e rose a caso, pure i piccioni. Ovviamente non è andato così. Il dialogo esiste solo in sto taccuino. Lui non aveva speranze negli ospiccioli. Mi ha soltanto scroccato una sigaretta,
l'unico rosevendolo che fuma, cazzo. Grazie Paolo, rimanete però perché adesso c'è Davide Rosolini che c'ha la chitarra a casa.